O Padre nostro, che nei cieli stai, non circoscritto, ma per più amore che ai primi effetti di lassù tu hai. Laudato sia il tuo nome, il tuo valore, da ogni creatura, come degno di render grazie al tuo dolce vapore. Vegna per noi la pace del tuo regno, che noi ad essa non potem da noi, se ella non vien con tutto nostro ingegno. Come del suo voler gli angeli tuoi fan sacrificio a te, cantando Osanna, così facciano gli uomini dei suoi. Da oggi a noi la quotidiana manna, senza la qual, per questo aspro diserto, a re trova chi più di gir s'affanna. E come noi lo mal ch'aven sofferto perdoniamo a ciascuno, e tu perdona benigno, e non guardar lo nostro merto. Nostra virtù, che di legger s'adona, non spermentar con l'antico avversaro, ma libera da lui che si l'asprona. Quest'ultima preghiera, Signor caro, già non si fa per noi, che non bisogna, ma per color che dietro a noi restaro. Così a sé e noi, buona Ramogna, quell'ombre orando, andavan sotto il pondo simili a quel che talvolta si sogna, disparmente angosciate tutte a tondo, e lasse su per la prima cornice purgando la caligine del mondo. Se di là sempre ben per noi si dice, di qua che dire e far per lor si puote, da quei che hanno al voler buona radice? Ben si de loro atar lavar le note che portar quinci, sicché mondi e lievi possono uscire alle stellate ruote. Deh, se giustizia e pietà vi disgrievi tosto, sì che possiate muover l'ala che secondo il disio vostro vi lievi, mostrate da qual mano in ver la scala si va più corto, e se c'è più d'un varco, quel ne insegnate che menerto cala. Che questi che vi è meco, per lo carco della carne d'Adamo, onde si veste, al montar su, contra sua voglia è parco. Le lor parole, che rendero a queste, che dette avea colui cui io seguiva, non fur da cui venisser manifeste, ma fu detto: a man destra, per la riva con noi venite, e troverete il passo possibile a salir persona viva. E se io non fossi impedito dal sasso, che la cervice mia superba doma, onde portar conviennmi il viso basso, cotesti, ch'ancor vive e non si noma, guarderei io, per veder s'il conosco e per farlo pietoso a questa soma. Io fui latino e nato d'un gran tosco. Guglielmo Aldobrandesco fu mio padre. Non so se il nome suo giammai fu vosco. L'antico sangue e l'opere leggiadre di miei maggior mi fer sì arrogante che, non pensando alla comune madre, ogni uomo ebbe in despetto tanto avante, ch'io ne morì, come i sanesi sanno, e sallo in Campagnatico ogni effante. Io sono Umberto, e non pur a me danno superbia fa, che tutti i miei consorti a ella tratti seco nel malanno. E qui convien ch'io questo peso porti per lei, tanto che a Dio si soddisfaccia, poi ch'io non fe tra vivi, qui tra morti. Ascoltando, china in giù la faccia, e un di lor, non questi che parlava, si torse sotto il peso che l'impaccia, e videmi, e conobbemi e chiamava, tenendo gli occhi con fatica fisi a me, che tutto chin con loro andava. Oh, disse lui, non sei tu Oderisi, l'onor d'Agobbio e l'onor di quell'arte ch'alluminar chiamata in Parisi?
Frate, disse egli, più ridono le carte che pennelleggia Franco Bolognese. L'onore è tutto il suo e mio in parte. Ben non sarei io stato sì cortese mentre ch'io vissi, per lo gran disio dell'eccellenza ove mio core intese. Di tal superbia a cui si paga il fio, e ancor non sarei qui se non fosse che, possendo peccar, mi volsi a Dio. O vanagloria dell'umane posse, con poco verde in su la cima dura, se non è giunta dalle tati grosse. Credette Cimabue nella pittura tenerlo campo, e ora ha giotto il grido, sicché la fama di colui è scura. Così ha tolto l'uno all'altro guido la gloria della lingua, e forse è nato chi l'uno e l'altro caccerà del nido. Non è il mondan rumore altro ch'un piato di vento, cor vien quinci e or vien quindi, e muta nome perché è mutalato. Che voce avrai tu più, se vecchia scindi da te la carne, che se fossi morto, anzi che tu lasciassi il pappo e il dindi, pria che passi in mill'anni, che più corto spazio all'eterno, con muover di ciglia al cerchio che più tardi in cielo è torto. Colui che del cammin si poco piglia, dinanzi a me, toscana sono tutta, e ora appena in Siena s'empispiglia, ond'era sire quando fu distrutta la rabbia fiorentina, che superba fu a quel tempo sì com'ore putta. La vostra nominanza è color d'erba, che viene e va, e quella discolora, per cui ella esce della terra acerba. E io a lui, tuo vero dirmi ancora buona umiltà, e gran tumor m'appiani, ma chi è quei di cui tu parlavi ora? Quelli è, rispose, Provenzan Salvani, ed è qui perché fu presuntuoso a recar Siena tutta alle sue mani. Ito è così e va, senza riposo, poiché morì. Cotal moneta rende a soddisfar chi è di là troppo oso. E io, se quello spirito che attende, pria che si penta, l'orlo della vita, qua giù dimora e quassù non ascende, se buona orazion lui non aita, prima che passi tempo quanto visse, come fu la venuta lui largita? Quando vi è a più glorioso, disse, liberamente nel campo di Siena, ogni vergogna di posta s'affisse. E lì, per trar l'amico suo di pena, che sostenea nella prigion di Carlo, si condusse a tremar per ogni vena. Più non dirò, e scuro so che parlo, ma poco tempo andrà che tuoi vicini faranno sì che tu potrai chiosarlo. Quest'opera li tolse quei confini.